Hawati en tawi, tem jefa kau, ta pen em awef, mu f, ta f, sem f, menemenet f nebet, hayet nebet, enenet nebet, jedefuet f, awet f, haset, semawu f. Il tema della serata è coscienza, creatività e cervello. Se hai una coscienza delle dimensioni di una pallina da golf, quando leggi un libro avrai una comprensione delle dimensioni di una pallina da golf. Quando guardi qualcosa una consapevolezza delle dimensioni di una palla da golf. E quando ti svegli al mattino avrai una vigilanza delle dimensioni di una palla da golf. Ma se tu potessi espandere quella coscienza, allora leggerai il libro e avrai una maggiore comprensione e al mattino sarai più vigile e consapevole. È la coscienza e c'è un oceano di pura, vibrante coscienza dentro ciascuno di noi e si trova proprio alla sorgente della mente, alla sorgente del pensiero ed anche alla sorgente di tutta la materia. E Maharishi Mahesh Yogi insegna una tecnica chiamata meditazione trascendentale, che è una tecnica semplice, facile, senza sforzo, eppure molto profonda, che permette ad ogni essere umano di tuffarsi all'interno, sperimentare i livelli più sottili della mente e dell'intelletto e di trascendere e sperimentare questo oceano di pura coscienza. Questo oceano di pura coscienza viene chiamato campo unificato dalla fisica moderna. È alla base di tutta la mente e di tutta la materia. E gli scienziati oggi dicono che tutta la materia, ogni cosa che esiste, emerge da questo campo. E questo campo ha delle qualità, come beatitudine, intelligenza, creatività, amore universale, energia, pace. E non è la comprensione intellettuale di questo campo, ma la sua esperienza che fa la differenza. Ti tuffi all'interno, trascendi e sperimenti questo campo di pura coscienza e lo ravvivi, lo dispieghi, cresce. E il prodotto finale di questa crescita della coscienza è chiamato illuminazione. E l'illuminazione è il pieno potenziale di tutti noi esseri umani. E l'effetto collaterale del ravvivare questa coscienza è che la negatività inizia a sparire. Quando ho iniziato a meditare ero pieno di ansie e di paure, in qualche modo depresso e arrabbiato. E sfogavo questa rabbia sulla mia prima moglie. Dopo 2 settimane di meditazione mia moglie mi ha chiesto: che succede? Sono rimasto zitto per un po' perché non sapevo bene cosa dire. C'erano molte cose a cui poteva fare riferimento. Alla fine le ho chiesto: di cosa stai parlando? E lei disse: la tua rabbia. Dov'è finita? Non mi ero nemmeno accorto che stava sparendo. Le cose negative come rabbia, depressione e tristezza sono cose molto belle in un film, ma sono un veleno per un regista, sono un veleno per un pittore, sono un veleno per la creatività. Sono come una tenaglia, se sei super depresso non puoi neanche alzarti dal letto. Figurati se riesci a pensare a cose creative. Quindi è come un conto in banca avere questa bella coscienza che cresce con il suo flusso di creatività, avere la capacità di afferrare le idee a un livello più profondo. L'intuizione cresce, questo è un campo di pura conoscenza. Ti ci tuffi ed è come se tu sapessi in automatico come procedere, come trovare soluzioni. È come un oceano di soluzioni e puoi sentire questa cosa che cresce. Ma la cosa più importante per me è la gioia di fare, la gioia di vivere che cresce, diventa enorme. Io amo fare film ora più che mai, le idee scorrono di più, tutti si divertono sul set, la creatività scorre, vedi le persone come amici, non nemici.
È una cosa bellissima, bellissima, ed è noi. Nella scienza vedica questo campo di pura coscienza è chiamato Atma, il sé di tutti noi. E come vi spiegherà il dottor Egelin, a quel livello della vita siamo tutti uno. Siamo diversi in superficie, ma unità in profondità. Per un regista è una cosa grandiosa. Vorrei un bicchiere d'acqua, se è possibile. Questo è Jay, il mio amico e assistente. È veramente buona. Non proprio buona come la pura coscienza, ma comunque buona. Salve, mi chiamo Alex e medito da un po'. Vorrei sapere se c'è stato un momento in cui hai realizzato gli effetti che la pura coscienza aveva sul tuo lavoro, dall'inizio. Come ho detto, avevo così tante ansie e paure che le ho proprio sentite andarsene via. E la beatitudine è una cosa del campo unificato. Si dice che la beatitudine è il nettare più dolce della vita. La beatitudine è felicità fisica, emotiva e spirituale e puoi vibrare in quella beatitudine. C'è un detto che la felicità non è all'esterno, la vera felicità è dentro di noi. E mi sono sempre chiesto, dov'è questo dentro di noi? Non te lo dicono e non ti dicono nemmeno come arrivarci. Questa è la bellezza di questa tecnica. Ci sono molte forme di meditazione, ma nella meditazione trascendentale per me la chiave è nella parola trascendere, tuffarsi completamente all'interno. C'è una distanza considerevole tra la superficie della vita e questa pura coscienza fondamentale, ma è lì, e quando ci sei lo sai, diventa familiare, sei tu. E fin da subito, una felicità, ma non una felicità superficiale. È una bellezza spessa, profonda, che fa apprezzare la vita e il vivere. Perché soffrire? La sofferenza se ne va. La gente dice che devi essere arrabbiato e competitivo per creare. In realtà devi riconoscere la rabbia, devi avere chiarezza di mente per creare, devi afferrare le idee, essere forte abbastanza per affrontare una quantità incredibile di stress e pressioni nel mondo. Tutto questo sparirà perché l'intero programma è per creare la pace nel mondo. Il mondo migliorerà, ma è ancora un mondo difficile. E questo programma ti darà la capacità di vedere sempre di più la bellezza nella vita. E accade da subito. Grazie.
subconscious mind is the data storage center of the brain. It recognizes simple shapes and colors and takes in any information that the conscious mind cannot figure out. The subconscious is not just a storage center, however. It is in control of our five senses, and it makes important decisions even before the conscious mind becomes aware of them. The subconscious mind is what determines our view of reality and how we manifest it. It is of the utmost importance that we are careful what we program it with. Brainwaves are electrical messages sent back and forth between neurons in the brain. Of the 5 different types of brainwaves, the alpha wave is known to be the best for learning new ideas. Advertisers know it to be a fact. They depend on the hypnotic effect of the television to put viewers in the alpha brainwave that connects them to the subconscious mind. When you watch television, your brainwaves change. The first thing that happens is you go from beta wave, normal waking consciousness, to alpha wave, a relaxed state in which you can easily be programmed with encoded information and triggers. Alpha brain waves link the conscious mind with the subconscious. The flicker rate of the television was purposely designed to put the viewer into a hypnotic trance. Today, at 60 Hz, or 60 frames per second, your conscious mind is overwhelmed and the subconscious takes over. This means that the conscious mind does not have a chance to logically discern what it sees. Instead, the unaltered information is accepted and stored by the subconscious mind, where our perceptions of the world are formed. Children under the age of 7 are naturally in a hypnagogic state, trying to learn the rules of this world they were born into. These are the most vulnerable ones that we need to watch out for. Children who watch television are being programmed with what they will base their entire lives on. The neural pathways of the brain are constantly reforming themselves, based on the information that comes in. The pathways are set according to what your daily habits are. When you change your habits, or just change your mind, you begin to form new pathways. You can actually train your brain this way. However, if you are allowing someone else to train your brain, you are giving them the ability to reform and reshape the neural pathways of your brain for you. You begin to accept new perceptions as your own, not realizing it was an outside source that programmed your thoughts. There are certain frequencies that are harmoniously based on sacred geometry. One of these frequencies is 432 Hz. For thousands of years, the musical standard for tuning instruments was A equals 432 Hz. However, the American Standards Association decided to follow the lead of Nazi Joseph Goebbels and changed the standard tuning frequency for all musical instruments and music to 440 Hz. Modern music worldwide is now tuned to this harmful, disharmonious vibration, literally off-key, that agitates the human frequency and promotes hostility and antisocial behavior. The frequencies of human emotions have now been measured and recorded. They can be sent through television and radio transmissions to the masses or to one individual in particular by targeting their personal brainwave resonance. The screen of the device, whether it is television, computer, or cell phone, can pulse the frequency at the user. These emotional transmissions are often based on fear and anger. The best way to ensure you are not being pulsed with harmful frequencies is to turn the device off. The frequency of the alpha waves, recorded by Hans Berger, were almost identical to Schumann resonance. The frequency of the Earth,
Dr. Ankermuller immediately contacted Schumann to convince him to investigate further. Schumann agreed and worked alongside one of his students to refine his discovery. They studied in detail how tension is discharged by lightning in the Earth ionosphere cavity. Eventually, they came up with an exact frequency. The pulse of the Earth, Schumann resonance, was exactly 7.83 Hertz. The discovery was remarkable. Schumann resonance wasn't just similar to the alpha waves of the human brain, it was identical. The brain's frequency, which controlled our creativity, our performance, our stress, anxiety, and our immune system, had somehow tuned in to the frequency of the planet. The pulse of the Earth had become the pulse of life itself. We are a brilliant, yet complex organism. The way that our body functions isn't by chance, nor is it something which has happened overnight. Like every other creature on this planet, we have adapted into the environment we exist in. An environment which, since the beginning of time, has had a delicate balance of fields and resonances. These phenomena don't just surround us, they make us what we are. The cells of our body communicate with each other using light frequencies. Our DNA uses electromagnetic frequencies to reproduce itself. At the core of everything are protons and electrons, positive and negative, making all life magnetic. We are, as all life is, equipped with cryptochrome cells, which allows us to sense those fields in ways we barely understand. We are beings of frequency, electricity, light, and magnetism.